Signor Guapo, vorrei soltanto dirle, a nome dei tre amicos, che siamo molto, molto spiacenti e vorremmo andare a casa ora. Vede, signor, noi non siamo pistoleros, noi siamo divos della pellicula. Divos della pellicula? Sì, attori, commedianti. Sa, noi cantiamo, balliamo. Già, lei capisce. My little buttercup has the sweetest smile. Non volete più morire come cani? Beh, vede, se ci fosse un modo per evitare quella parte... Guapo uccide solo lo sombre. Non uccide le donnette che se lamentano. E ora, andate, divos della pellicula. Grazie. Grazie. Grazie, Tom. In fretta! Grazie. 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 Grazie a tutti.